Per decenni ci hanno raccontato che il ponte degli Alpini a Bassano unisse le due sponde del Brenta, fino a quando un manuale Mondadori per le scuole superiori non ha ristabilito una fondamentale verità storica. Bassano è sul Piave e il suo celebre ponte è il simbolo della resistenza sul fiume sacro alla patria dopo Caporetto. Un boxino con foto, come si dice in gergo, è piuttosto chiaro il proposito. La lunga didascalia della foto del Ponte Vecchio ci racconta che questo ponte sul Piave è situato in provincia di Vicenza e dopo Caporetto divenne il simbolo della resistenza sul Piave, un evento eroico che ispirò numerose canzoni e cita appunto il feroce verso bellico "La ci darem la mano" ed "Un bacin d'amore". Noi non pensiamo che sia stata la professoressa Vittoria Cavani, autrice di Storia e Progetto, edito appunto da Mondadori e bollinato dal Ministero dell'Istruzione come tra i testi adottabili per il quinto anno delle superiori. Si tratta chiaramente di un brutto errore redazionale. L'assessore regionale all'istruzione Elena Donazzan, ipersensibile sull'argomento, chiede subito alla casa editrice di ritirare il libro di testo e di rimediare al madornale svarione, non risparmiando neppure il grado di cultura dei funzionari ministeriali preposti ai testi. D'altronde il Piave ha già causato non pochi problemi, oltre che agli austriaci anche ai tanti giornalisti e insegnanti disattenti, da quando il maestro napoletano Mario, nel 1918, scrisse La leggenda del Piave, dove la canzone ricorda che il Piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fanti il 24 maggio. Da lì a pensare che la frontiera del Regno d'Italia con l'impero austro-ungarico nel 1915 fosse il Piave e non lo Judro in Friuli è stato un tutt'uno e non c'è stato più verso di riportare la geografia storica al suo posto. Ma ora la Mondadori dà il colpo finale alle cartine geografiche, un po' come un navigatore impazzito che ti porta il Piave a Bassano. E ti va bene che non ci metta anche il Carso al posto del Grappa. È il Brenta, negletto protagonista di questa vicenda, che dice: ora anche lui vorrebbe l'autonomia dai milanesi della Mondadori, dai romani dei ministeri e dai pasticcioni di tutto il paese, facendo risuonare il suo celebre motto: e il Brenta mormorò, non passa lo straniero.